5, 4, 3, 2, 1, 20, anticipa a sinistra 3, in destra 3 meno, e subito sinistra 2 chiude, chiude, in destra 2 più, in sinistra piena tieni, e destra 5, 50, sinistra piena, Biri, destra 3 meno, Biri, destra 3 meno, in sinistra destra 5, 20, e casa destra 4 lunga, e sinistra 4 lunga lunga, e Biri, sinistra 2 chiude su ponte, 2 chiude su ponte, 20, destra 2 chiude e sinistra 2 più, 80, destra 4, in sinistra piena, 80, e sinistra 5, 80, e arrivi a destra 5 con la lunga lunga, lunga lunga, per sinistra piena, in destra 5 tieni, e sinistra piena 50, verde, destra 4 più, verde, destra 4 più, 80, Biri, ritardo a sinistra 2 meno, sfiora, sfiora destra e sinistra, destra 5, 30, e occhio allo stop, meno, meno, non va, vai, eh, vai piano, mi segna 63, io 27 qua, 28, eh vai, 34, 36, eh, 50, sinistra 4, in sinistra 3 diventa 4, diventa 4, 20, anticipa sinistra 5, 50, e casa destra 2 chiude, chiude, allargati bene, casa destra 2 chiude, chiude, schiora sinistra e destra, in sinistra 5, destra 5, e sinistra piena, 80, taglia tutto, tieni sinistra, e destra 2 chiude, destra 2 chiude, 50, 50, sinistra 5 piena, lascia, e tieni sinistra, ritardo a destra 2 più, ritardo a destra 2 più, sinistra 5 lunga, tieni, sfiora destra, sinistra destra 5, per sinistra 5 tieni, in destra 5 lunga, lascia, destra 5, rimisci can, occhio a sinistra, occhio a sinistra, sinistra 2 lunga, sinistra 5 lunga, 100, tieni, tieni sinistra, in destra 5 più, per occhio a destra 5, lascia sconnesso, lascia sconnesso, e arrivi al tornante destro, tornante a destra, sinistra 5, per tornante sinistro, 20, viri, destra 2 chiude, in sinistra 2 più, per sinistra 4, e subito tornante a destra, destra 5, 20, tieni destra, per tornante a sinistro, chiudilo eh, 20, tieni destra, in sinistra 4, in destra 2 più, in sinistra 2 chiude, sfiora destra e sinistra, per destra 4, in sinistra 3, subito destra 2 chiude, per sinistra 2 chiude, destra 4 due tempi, 80, 4 due tempi, 80, viri, destra 2 chiude, chiude, in sinistra 2 chiude, chiude, destra 5, spiora sinistra, destra, sinistra 5, 20, verde sinistra 3, tieni, e subito viri, destra 2 chiude, chiude, in sinistra 2 chiude, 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 e destra 2 chiude, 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 20, e destra 2 chiude ancora, Sinistra 2 più, per sinistra 3, in destra 2 chiude, in sinistra 2 più, destra 5, in destra 3 e subito sinistra 2 chiude chiude, 20, destra 5 tieni, 5 tieni e sinistra 2 chiude, in destra 3, in destra 2, in sinistra 2 chiude chiude, per sinistra 5 tieni e anticipa il destra 3 più vai, 80. Sinistra 4, vai, 80, sinistra 4 meno e subito birri, destra 2 chiude, in sinistra 2 più, sinistra 2 chiude, in destra 2 chiude chiude, 2 chiude chiude, in sinistra 2 lunga chiude, 30, birri, destra 5 vai, birri, destra 5 vai, 50, Sinistra 3, subito destra 2 chiude, subito destra 2 chiude, sinistra 5, 50, al verde, destra 5, sinistra piena, ancora al verde, destra 4 chiude, in sinistra 2 più, 2 più, Destra 5 più, lascia, 100, e destra 5 per occhio, sinistra 3 diventa 2 chiude chiude, 5 per occhio, sinistra 3 diventa 2 chiude chiude, brutto questo, eh? Destra 5, 50, sfiora destra e sinistra piena, vai, 200, sinistra destra 5 piena, lascia, 300, meno di 7, Sinistra 5 tieni, vai, meglio di 7, sinistra 5 tieni e stacca, tornante destro, lascia la correre, sinistra piena, lascia, sfiora destra, 200, E sinistra 5, e sinistra 5, lascia, esci, cane, entri destra, 50, destra 4 meno, subito sinistra 5 lunga, 80, sinistra 5, Sinistra 5, 20, e destra 5 più, lascia, lasciala andare che è larga, 50, destra 5 diventa 4, tieni, e subito sinistra 2, 2 tempi, palla tonda, 50, sfiora destra, 50, sfiora destra, in ritarda, destra 5 vai, vai, 100, destra 4 meno, in sinistra 5, in destra 5, sinistra 4 lunga chiude, Questa 4 lunga chiude, 50, occhio d'osso, e arrivi allo stop, 50, ok, adesso vai, vai, un po' di più, un po' di più, un po' di più, un po' di più, ok, così, così, buono, un po' meno, ok, ok, un po' di più, ok, vai, Destra 4 più, in sinistra 5, lascia, 50, e tornante destro, sfiora, sfiora destra e sinistra, 80, birri, sinistra 2, chiude, chiude, 20, e destra 5 lunga lunga, Sinistra 5, senti, roccia, destra 2 più, in sinistra 2 più, per destra 5 vai, 200, fallo uscire, esci largo, eh, vai, 200, Anticipa a sinistra 5, diventa 4, occhio che diventa 4, tieni, e ritarda destra 2, 20, in sinistra 2, chiude, e subito, tornante destro, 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 tornante sinistro, vai, vai ancora,